Vieni a che tu fai lo scemo, vieni Sergio vieni, vieni che si riprende, vieni, vieni siamo lo scemo, vieni, vieni, Sergio, pallo da lì, pallo da lì, lo scemo pallo da lì, ehi no è là, è là, è là, è scemo, sei proprio scemo tu, lo vieni bene, quando torniamo da prendere il caffè, tutti i fatti, a piedi, ma qui da su eh, ma no, ma ci dobbiamo vedere un pezzo di film poi, non questo, lo sappiamo, ma no, ci vediamo quello dell'altra volta, si facciamo così, See, però facciamo questo, allora, prendiamo il film Mh hai scelta da volta, vuole migliorare il wok Mi pare a Besterlo Ho fatto così Poi Eh, ho fatto seccare l'A Reggiano Grazie. Vado a spingere il giro, vado a spingere il giro. Sento, dimmi una cosa. Dimmi il pizzo, putta. Fai non sentire qualcosa. Come c'è la guerra? Senti come vignatta quello. Se lo tiri fuori da un computer, hai te che te lo staccoti. Non serve un colpo di carattere, basta un po' dare. Sì. Mi cade giù da solo. Allora il mio pannetto. Hai già visto le cacole? Sì. Come la maionese? Come la? Le tiro fino a qua. Mozzarella! Non sono riuscita a lavorare il mio. Un po' sistevo che c'è da dei grandi. Ma no, mi metto. E' questo? O' nome? E' ora questo? E' ora questo o l'altro? ... ... è finito il rullino Lui ha cagato ragazzi? Lui. Hai cagato? Hai cagato? Allora ti putto al fiato. Eccolo. E lui è a lui. Qua. Voi vedete perché non capite che è vecchio. Eh lo so, questa qua è tua. No no. Lui che ha compiato. Hai un po' di perline da regalarmi? Non andate a rompere i coglioni a questi castagni. Oh ma quel tubo lì mi sembra che sia l'asta per i tiranti dei... Segnato così è proprio lui. Ma stai dire che continua con il campo di giù? No, allora tocca la giù. Allora mi racconto. Allora mi racconto. Allora mi racconto a me ma tocca la giù. E se cosa vuoi fare? Sì? Eh? Deve sbargare la porta. Carlo. Perfetto eh. No, c'è ancora la teglia grossa. Quella specchia. E' come fumare. E' veramente. E' come fumare. Allora ma... E' come fumare il Fre Zeitge? E' un po' di qua. E che, che va? E' un po' di qua. E' appena. E' un po' di qua. E' un po' di qua. E scavo un po' così... Ecco il perché del comando della porta là, che là sono proprio brusati, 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 brusati. E poi lì si è tutto in volta, va giù. Ma no, ma è che va da giù. Se ti resta di dire la toucan di giù, di qua si sa... Guarda che mio, qua l'ho un taglio, quando l'ho allargato le porte a casa, così eh. Devo dire così è un'arma, ma niente di qua. Ma l'ho detto. E' un po' di qua. E' un po' di qua, guarda. Tu vedi a lei, va di che lì ne c'èo. Quando i carri cavalli qua si è gruppato, da si all'altra parte, i due muri, per neanche scappareci via. E' un po' di qua. Guarda ma sei. Guarda ma sei. Portiamo il nese. Cosa ritrova? Guarda ma sei. Che morite? Guarda, la puttana! Ha città, non città. Spiccio il no. Spiccio il no. Spiccio il no. Spiccio il volevo. Spiccio il no. Spiccio il no. Spiccio il no. Moreto! Moreto! No, quello lì che risa è falso. L'è un bel Giovinetto! Oh Giovinetto! Ehi! Vamo su! Porta i capelli! Adesso si che vengono i carabinieri. Andare il mare! Chi vuole venire a prendere il caffè? Chi vuole venire a prendere il caffè? Andiamo, andiamo! Andiamo! Moreto! Moreto! Chi vuole venire a prendere il caffè? Oh, dove catemora il caffè? Adesso lì... E' un bel Giovinetto! Oh... Chi ha te nello? Chi ha te nello? Ma chi è? Poi, portat… I capelli… Poi, portatel mare… Chi si era? non avevo stiava perso conto Allora come vede? A destra metto a piove No cimitero di rosa Allora la mia marina di cimitero da su Troppavo? Troppavo? Come porti i capelli bella bionda Tu li porti alla bella marinara Tu li porti come l'onda Come l'onda in mezzo al mar In mezzo al mar Oh c'è Renato E' la pari che voglio fare così Allora cosa canti oma? Sì in Miami Noi allora Non lo hai mai detto scimitero da su Dai Giancarlo Sa cimitero di rosa Dio fa quella bisogna cantare Allora sa cimitero di rosa Oh c'è minato Allora comincia tu dai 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 Che bestialo è quello E' la conoscenza sulle cime E' sulle cime? E' sulle cime E' sulle cime E di miei cari monti La mamma mia rifonata dai fiori, e i fiori più belli e più profumati di quelle montagne dove io sono là. E i fiori più belli e più profumati di quelle montagne dove io sono là. La mamma è morta, io devo partire, devo partire e andare. E devo lasciare i miei canitori. Fiori! No, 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 no. Dove andammo? O come porti i capelli in bella bionda, li porti alla bella marinara, tu li porti come l'onda, come l'onda in mezzo al mar. In mezzo al mar ci sono i cammin che fumano, in mezzo al mar ci sono i cammin che fumano, e Giovan fa forzato. In mezzo al mar ci sono i cammin che fumano, la si consuma. Giovan, lascia bene che non sei buono, Giovan. Guarda che te lo dai in testa, Giovan. Oii! Io prendo il caffè di manca al paese. Giovan, lascia stare, io prendo il caffè di manca al paese. Oh, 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 oh. Oh, come porti i capelli in bella bionda. Ehi, c'è ancora un pezzo a mangiare qua. Lascia dormire. Lascia dormire, Giovan. Arrangea quella mia. Oh, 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 oh. Perciò mio. Prima del pescello fa la paghevo. Sì, ma. Sì, ma. Io la puoi bicicletta la buttare a mamma, è ancora. Eh, dici i capelli in bella marinara. Eh, davvero, dici. Allora, lei con la buttare in bicicletta. Eh, no, no, lì, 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 lì. Ottote le davano da usta, ma sì, due a su, ma sì. No, no, no. Salute. No, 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 no. No, no, basta la vostra. Carlo, Carlo, vieni qua, Carlo, vieni qua. Tieni, Franco, Carlo, vieni qua. Sta guardando. Vieni un momento. Sta guardando la sua diretta. Vieni qua, dammi i sottobracci. Oh, come porti i capelli bella bionda. Tu li porti alla bella bionda. Aspetta, aspetta, no. Vieni bella, vieni bella. Mi piace. Oh, sì. Come li porti, no. Me l'onda. Non mi hanno visto. Se la faccio indietro. No, no, no. Guarda mai, guarda mai. No, no. Partite insieme. Parti anche te, Franco. Dai, anche te. Anche te. Come porti i capelli bella bionda. No, no. Ti puoi tirarti indietro. Comincia la canzone, ma via insieme. Ah, che tu? Allora, pronti? O come porti i capelli bella bionda. L'altro piede, tu? Ah, no, no. Ah, no. Non è spazio. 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 Franco, la pentola dove mi ha messo il pesce, almeno mia madre, quelle lì dove non le lavava con il detersivo. Si fa solo con la caccia. Non viene via. Allora, butta acqua dentro e mettila nel cuore. Non preoccupare. No, ioOR.